Grazie Aspetta Fermo Stai andando addosso alla macchina di là Fermo Edo Stai fermo qua C'è gente dietro No devi tirare ancora Aspetta Aspetta Dall'altro lato Sì Sì Vai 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 dritto Vai dritto Vai avanti Vai avanti Tira tutta Non è possibile Ok vai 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 piano No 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 Tieni la dritta Vai vai No è stato tutto il volante Sì ma lo vedo Buona buona Detemi dietro che cazzo c'è Vai venire dietro Alvin Ma perché? Perché non mi fanno investire nessuno Gira verso sinistra che andiamo a parcheggiare Adesso prendi la destra Bastardi Porco Dio porco Vai Dio no Dio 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 Dio